la fossa così, la fossa così metti la fossa così stica mi porto giù madonna molta artistica fa fa il video fa fa scura, fammela vedere una più stupida dell'altra una più stupida dell'altra no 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 papà castauro oggi siete i miei soggetti per le foto e qui intanto siamo al reparto barbecue alle 6.20 ci attrezziamo per le 7.10 che no è solo rimasto 10 minuti fa va bene, ok, senti che è il cazzo è la mezz'ora comunque per quanto la matematica sia un opinione cosa intende fare Federico? cucinare adesso, cosa intende cucinare? ci stanno tre bistecche e poi più o meno 7 salsicci bene mi sento perseguitato si va bene ma il passato vuoi fare gioventi fa scena? eh ma non devi fare scena quando ti gioca a calcio che bello nooo ferma, ferma lice e guarda il mondo mi annoio un po' passo il notte Gigi a camminare dentro un metro Gigi si è affattato e dai che sto chiamando oh porco Dio il richiamo della natura Gigi la richiamo della natura sta dentro Gigi e guarda il mondo la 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 bla la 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 bla Grazie.